Benvenuti nella giungla, giungla Ma che sono il caviappone? Stanno costruendo un castello Peppere, peppere Stai nel tuo, ben via bello Bene ragazzi, quest'app mi è bentornato in questa seconda parte del video di Minecraft Minigames Bedwars in compagnia di Sbucci E' riuscito la prima parte, abbiamo vinto devastando tutti Chissà un po' che cosa è successo oggi Guardatevelo tutto, mi raccomando Spolliciate, andate anche sul suo canale Che è uscito un video insieme a me Ah, oggi è uscito il video del tour della stanza Quindi andate a vedervelo, mi raccomando Io vede vado, buona visione Va bene, faccio due Fine Maddolle Altrimentiamo entrambi Bellissimo Altro è Surry Surry In realtà li vogliamo bene Diciamo siamo stati anche fortunati del fatto che nessuno ci abbia mai preso di mira in tutta la partita Anche perché se ci prendevano di mira, alla volta buona, facevo una strage Oh, c'è in mare già In magia era Eh, sta lì lui Sta fresco La stanza di prima ha funzionato, in parte Sì, decisamente Quindi Direi di ripetere Quindi dritti da diamanti e poi da diamanti si passa al centro Uno girata al centro No, no, no Prima prendere una base Dopo andiamo al centro Ho rubato dei blocchi Ah, al tizio Che vuol dire? Eh, tipo quel cazzo il blocco dello shop me l'ha messo in inventario Io vado verso il diamante qua Tanto la cosa forte sicuramente è avere il primo accesso alla strada nel mezzo La prima cosa da fare sono i diamanti Subito Esatto Sì, però quei diamanti non compri niente Come no, cazzo, prende dei potenziamenti Sì, che culo Uno sta arrivando, devi fare più veloce, è più veloce Più veloce di così, come fa? Spidipollo, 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 spidipollo Siamo, vai, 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 colpisci, colpisci L'azzo è andata Andiamo a spaccargli il letto Dov'è? Lol E buttali sotto, e buttali sotto Andiamo, andiamo, andiamo Vado, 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 vado Stengo lontato, spacca il letto Stengo lontato, spacca il letto Sì, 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 ci sono Ci sono Letto rotto Letto rotto Lei è andata Attento, arriva, arriva, arriva Aiuto, mi massacra, non ho una spada Eh, sì, eh, sì Va bello Io è andato Bene Aspetta che siamo a letto scoperto noi Abbiamo due basi Vedi che sono già al centro loro, gli altri Sì, sì, occhio al blu che sta venendo verso la base nostra No, no Per fortuna non c'è collegamento verso il centro Se noi eravamo morti Va bene, faccio il collegamento al centro No Ma se arriva una qualunque persona Una spada diamante Ci vuole quattro smeraldi Ci affetta Con calma però, va bene? Comunque non è vero che ci spacca la spada diamante Perché c'è la spada di iron e ci difendiamo A consiglia tu dovrei venire a riprendermi, capito? Cosa? Ho fatto il ponte corto E ci arrivava solamente con un salto poi al centro Quindi mi devi venire a prendere Tra quanto? Sto coprendo il nostro letto Tanto fammi capire chi è che ha fatto il collegamento al centro intanto Hai rosa, ok Qui i letti vanno via come i Siamo noi rosa! Ah Questo ci ha rubato i diamanti e poi è scappato Perfetto perché non avrei saputo come combatterlo Sono indietro però io Ci sono i rossi vicini, aiuto Ma ci siete quello lì? Sì, sì, lo sto spaccando Sta arrivando un rosso Uno è morto? Sì, sì Stai fresco, stai fresco rosso Stai fresco Madonna mia Proprio non ha posto resistenza questo Il 2 è già tornato Vedi? Il 2 adesso all'armatura forte Che li fa? E volò di sotto E vabbè, è un coglione però Ci sono anch'io, eh Cosa gli facciamo in 2? Lo massacriamo Ma fai una cosa Spacc... Madonna che palle, oh È qui, eh È qui A rosa libera arriva, eh Picchia, picchia Ma che mi hai rotto il cazzo Se te veramente... Cosa devi fare, scusa? Oh, è la spada di Iron Stai attento a rossi... Madonna, ma che è? Attento, non andare Io non ci sono Dietro! Dietro! I'm girando, mi sto girando Sono in 2? Ah! Eh, sono in 2 sì, vedrai No! Come? Cioè, mi hai dato un colpo Se l'ho volato All'altra parte della mappa Sento che non vuoi andare al centro Tutti ci vanno Sento che sputi sul centro Benvenuti nella giungla Giungla Il letto dei rossi è andato Io spacco il collegamento al blu Per venire qua E l'importante è che i rossi Adesso non abbiano più un letto Ma i rossi sono morti anche? Eh, no No, no, no Dove è cazzo sono i rossi, scusa? In base loro Sono accamberati Bisogno di materiali Perché non ho abbastanza C'è un giallo C'è un giallo arriva Aspetta, sono dietro, eh Non posso comprarmi un arco Non è che arriva l'arco Mi hai detto Ma che arco? E' un giallo Eh, vabbè, ho capito però Ci sono, ci sono, ci sono Vaffanculo Ma che sono il cambiatore? Stava bene che A un millimetro Mi ha sparato la fireball in faccia Ho detto vai Quindi dobbiamo prendere gli smeraldi Quattro smeraldi Sono una spalla di diamanti C'è un rosso Aia, fammi lì What the fuck? Non è possibile L'hanno la chilaura Non mi riesco neanche a avvicinare Oh, c'è il rosso Ammazzato anche la Fatima Ammazzato Eh, c'è la chilaura T'ho detto Capito però Ammazzato anche te Ammazzato sei persone Per il semplice motivo Che non può essere colpito Sto figlio di puttana Sto mamma viene colpita però, eh Gli acqua sono morti Bene Sì E infatti Ma se quel rosso per caso muore Lo vedete dove si infila poi Ma è così Quanta roba c'ho adesso Adesso c'ho il controllo di cinque basi Ci serve ma l'armatura Prendi l'oro dalle altre basi Vai, base Costi Potevo farmi l'arco Mi sono dovevo fare l'armatura Hai capito? Gli altri hanno già l'armatura Se non ci sa Siamo indietro Tieni l'armor L'armor no L'armor l'hai fatta te tanto Per te l'armor No, è per tutti No, io non ce l'ho No, ho fatto quella lì Con i diamanti C'è il rosso C'ha l'armatura in diamante La spalla in diamante Inciantata Stai venendo a prendermi Vai, uccidilo C'ha il 15 cuori 13 E mori Figlio di puttana Vuoi ripare o no? Anche il giallo qua C'è anche il giallo Dov'è? Dimmi te Peppere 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 Seguimi, seguimi Eh, sei lontano A Fireball Scappa C'è la Fireball in faccia Ti rendi conto Sto gente usa tutti gli smeraldi A Per craftare Fireball Io veramente Non si fanno con gli diamanti Con gli smeraldi Sto andando A prendere le cose E le altre basi Eh, ma sono meglio gli smeraldi Chissà con questi smeraldi ragazzi È la base Fate una fan art Con Bucci Agli smeraldi Al posto degli occhi Cazzo Ma Fai il sesto E ti prendi l'armatura in diamante Così quella non ne levano più Vai Meglio la spada Aspetta La spada però la perdi L'armatura no Che ansia la vita Oh c'è un giallo in base nostra Eheh Volevi eh Te mi hai rotto il cazzo Con queste Fireball Continui a farle È sul ponte Tra il centro degli diamanti E la nostra base Ma vuole suicidarsi Oh Bucci Porco due Vai vai Fa un culo Rischiavo la vita Una domanda Ma i green Green tipo sono nella loro base Chiusi da tipo umore Forse i cazzi loro Vai L'ho presa Ho l'armatura potenziata adesso Così non mi ansi più Adesso lo sei tipo immortale Quindi poi tu sia felice C'ho due Iron Golem Il mio piano è lanciarmi In base dei gialli Tutto giustamente Iniziamo ad essere ben attrezzati eh E che tu cicli poco Non vai nelle altre isole Scusa ma guarda la base dei verdi Ti prego Stanno costruendo un castello Qua vengo a vedere eh Sono i merli sul tezzo Io sono in mezzo eh Quindi se ci vengono ad attaccare Siamo morti Sì ma Gelfi o Ghibellini Il prossimo morire sono i gialli Andiamo dai gialli Vieni Dammi Dammi un secondino Dove sei Vamo vamo Emerald upgraded PEM Vamo dai gialli Vamo Vamo Stanto te vai davanti Guarda guarda Oh Che fanno lanciano Allora vedi la base dei gialli Dritti per dritti Non tira Non c'è più Non c'è più il collegamento Guarda la base dei verdi vai Ma non possiamo più andare dai gialli Che cazzo dici Non c'è più il ponte Li ho frecciati 11 HP Dove andare lì freccio io Vado Però c'hanno un golem Fallo salire vai Fallo salire Che cazzo sta facendo E ci attaccano quelli verdi Se tu stai morto E qui è qui Aiuto 10 HP Io te davanti O ti butti lì dentro Ti sto uccidendo Un secondo Oh mio dio Veloce te Butta lì dentro Non ci arrivo Non ci arrivo Veloce Occhio Eccolo arriva Arriva Morca puttana Occhio Affanculo Corri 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 Sono niente di te Aia E vabbè Io son vivo Eccomi Eccomi No son vivo Vai Vai Butta giù Butta giù Il letto Butta giù Butta giù Preso Dove cazzo è Fa di risponare Fa di risponare Non uscite nemmeno dalla base Pezzente Ma le golem come te nicchiano Oh Che bello Oh torniamo in base velocemente Quegli atti ci attaccano Ma chi cazzo se ne frega Gli andiamo a polverizzare la base anche a quelli Eccolo vai Chi cazzo se ne frega Avete visto la signifera Mettersi contro stepping e sbucci Questo signifera Ti torni in base Vai rimanerci a mazio Vado a capire Minchia quando gli ho rinviato Mi ha rinviato la fireball L'ho visto e detto vai Si fa di sotto Tutte e due Indie BAM Pimpong La smettete di costruire un castello voi Madonna con le fireball Quanto razza Ce le buttiamo giù ora Ora faccio un giro di tutte le isole Faccio solo solo fireball E mi diverto Polverizzare tutto Ma perché non è build battle Non hanno capito E vinca loro se è build battle tra l'altro Posso fare solo una Tristezza Non ho abbastanza roba Posso fare solo una Demon's world TAM Prendi tutto Tutta la lana che puoi Facciamo un ponte in altezza Che va verso di loro 8 smeraldi Cosa ci posso fare Un 8 smeraldi Due ender perché tanto Non hanno neanche uno smeraldo E quindi muoiono subito Vai Ah no aspetta Forse è meglio se mi faccio Una spada ai diamanti Ah ancora non l'avevamo Inizia a creare un ponte Che va da dritto per dritto Verso la loro base Ogni tanto mi da delle laggate E mi riporta indietro Fall into the void Cosa ti ho appena detto Laggate indietro Perché mi da delle cacce di laggate E mi riporta indietro Ho perso Non dico un sacco di cose Però Un po' di cose Cioè dovevano morire ora Quegli lì Adesso c'hanno un botto di tempo Oddio si è buttato Si è buttato Dove? Non manca il ponte Ha mancato Si è buttato la scima di castello Versi il ponte rosa Che ho fatto E l'ha mancato Stai in tuo ben via bello Questo è un armatore in cuoio Sono con le ender per Se vince vaffanculo Ma non hai fatto il ponte Ti avevo detto E mi stanno sparando alle frecce Che punto Ti hai intanto Uno è morto Ma tanto non hanno niente la Appunto andiamo e basta Con due ender per Un armatore in cuoio Andiamo E da dove ci lanciamo però Dritto per dritto Vai Ci sono anch'io La TNT hanno messo Questi Dove cazzo sono nato Oh Un H2 Un H2 Spacca Copri la base Spacca Spacca Cazzo hai il letto Addirittura Cusci non c'è il letto Questi mi stanno picchianendo Non mi ammazzano No Con le frecce Con le frecce Con le frecce Ci giochiamo a ping pong Ping pong Erano invisibili tipo Vabbè Marì E dai Olè Sbucci Primo Stappi 14 Siamo troppo forti Merda 2 su 2 Adesso il minimo registro Io BAM Persa Persa Sicuramente Cari amici Questo video Delle bad wars Termina qua Abbiamo devastato Tutto ciò Che esisteva Io sbucci Abbiamo vinto Due partite di fila Due Siamo troppo forti Speriamo che il video Vi sia piaciuto Se così è stato Spolliciate Commentate Passate dal canale Di sbucci Che trovate in descrizione Perché uscirà un video Anche sul suo canale Nel prossimo video Questa più sbucci È tutto Io ho fatto più lentamente Che tengo alla mia webcam Una cosa Ciao a tutti Passate dal canale Passate dal canale Grazie a tutti.